Ok, il micro? Flo? Buongiorno a tutti. Allora, voglio iniziare con una piccola informazione, ma che non dovete fare adesso, ma che abbiamo fatto con la gente che è arrivata prima. Zoom cambia ogni settimana e fa un aggiornamento. Come host è molto importante di avere la ultima versione di Zoom. Allora, come si fa? Condivido lo schermo. Adesso potete vedere lo mio schermo. Ok, faccio così. Vedete lo schermo che ho. Giù c'è una piccola freccia dove posso trovare l'icona di Zoom. Quando faccio un clic destra sull'icona di Zoom, posso cambiare la lingua, ma oggi sono in italiano, va bene? Posso controllare l'aggiornamento di Zoom. Pronto? No. Posso vedere la versione di Zoom che ho informazioni su. Ho la versione 549 che è la ultima. Ma vi consiglio, dopo, non adesso perché iniziamo il corso, donc, di fare questo clic destra sull'icona di Zoom e di controllare l'aggiornamento del vostro Zoom sul vostro computer. Fate clic e dopo si fa l'update, ma dovete uscire dall'incontro per fare l'aggiornamento, per dire che alla fine del corso potete farlo. Ok. Oggi come host. Io penso, è un corso per le persone che sanno usare Zoom. Non è un corso per debuttanti. Allora, come partecipanti dovete sapere come attivare e disattivare il microfono. Dovete sapere come attivare e disattivare la camera. Questo è il basico del partecipante. Ma voi, come host, e se siete host di un'assemblea o diciamo di un capitolo o di un incontro molto importante della vostra congregazione, come host dovete essere sicura o sicuro che le suore o i fratelli che partecipano al vostro incontro sanno attivare il loro microfono, devono essere capaci di fare una domanda. Devono anche sapere come usare Speaker View e Gallery View, che visualizzare la persona che parla o visualizzare tutti. Lo facciamo dopo. I partecipanti devono sapere usare il chat, inviare un messaggio a tutti e in privato. Devono sapere rinominarsi perché quando fate piccoli gruppi, è quello che noi oggi facciamo alla WIS, quando facciamo piccoli gruppi chiediamo ai partecipanti di rinominarsi e di mettere il numero del gruppo prima del nome. È molto più facile dopo per voi come host per fare i gruppi. E dovete anche sapere come uscire dello schermo intero, perché molte volte tutti i problemi vengono dal fatto che siete in schermo intero e che non potete vedere le comande
dei Zoom. Questo non lo facciamo oggi perché è il livello del partecipante e penso che voi lo sapete già. Dopo, un partecipante deve sapere come condividere lo schermo. Dovete anche sapere come usare il modo lato a lato durante la condivisione dello schermo. E potete farlo adesso se volete. Dovete sapere come partecipare a piccoli gruppi, Questo lo lascio qua. utilizzare le traduzioni e gestire tutto quello che sono le note o reazioni. Questo è il modulo partecipante che non facciamo oggi. Oggi facciamo il modulo host, ma penso che voi avete già aperto un account Zoom, un account personale o un account della vostra congregazione e sapete programmare una riunione e invitare i partecipanti. Non posso farlo oggi perché penso che come host sapete fare quello. Un giorno o forse in 15 giorni possiamo fare un modulo per partecipanti o per imparare questa parte. Ma oggi quello che io voglio vedere con voi è di essere host e che significa essere host. E dovete imparare questi 6 punti che sono nominare un co-host, la prima cosa che dovete fare, e lo vediamo dopo, scegliere tutte le opzioni di sicurezza, imparare a usare il spotlight, anche tutte le opzioni per il microfono, per il chat e come fare la registrazione, che è la differenza tra la registrazione sul cloud e il computer. Questo è il programma di questa mattina. E dovete anche imparare a fare i piccoli gruppi. Se abbiamo il tempo, vediamo l'interpretazione e non abbiamo il tempo per vedere lo streaming e le votazioni, ma aussi possiamo fare un piccolo test delle votazioni alla fine. Voilà. È il programma. Allora, una cosa che è molto importante anche come host, dovete sapere usare tutto il setting, i parametri che potete trovare su zoom.us e dentro del vostro conto di Zoom. Dovete scegliere i parametri del conto di Zoom. Non possiamo vederlo oggi, ma è una cosa che dovete fare. E per tutti dovete sapere verificare la versione di Zoom e usare il piccolo programma di Zoom e mettere l'icône sul desktop. Voilà. Donc, la parte di oggi è la parte avanzata e iniziamo con questo 6 punti. Voilà. È vero che è un livello un po' avanzato per le host. Allora, condivido lo mio schermo. Adesso potete vedere lo mio schermo. Come faccio per nombrare un co-host? Io sono l'amministratore. La prima cosa che dovete fare quando iniziate un meeting è di nombrare una persona che può aiutarvi. Perché non potete fare tutto.
Secondo punto, se la vostra linea internet cade, è il co-host che prende il relais. E sappiamo tutti che internet in alcune volte cade. Allora, Lorenzo, puoi fare faccio... Claudia, la nostra collega? Così ci aiuta con i micro. Sì. Allora, per fare il co-host, c'è la lista, l'elenco dei partecipanti. Cerco, lei mi dice di mettere Claudia. Allora, vedo Claudia qui. E su Claudia faccio altro, assegna co-organizzazione, co-organizzatore, scusi. Voilà. Adesso mi dice, vuoi rendere Claudia coordinatore di questo incontro? Oui, sì. Abbiamo Florence come organizzatore e abbiamo due persone, Claudia e Patrizia, che sono co-organizzatori. E è molto importante. Lo faccio una seconda volta. Non conosco Suor Maria, ma faccio altro, assegnare coordinatore, organizzatore. Bruna, faccio assegnare. Voilà. Posso avere un numero infinito di co-organizzatori, non c'è limite. Mi sono sbagliata. Bruna, non voglio. E posso ritirare il permesso della stessa maniera. Ritiro il permesso e Suor Maria, faccio lo stesso, ritiro il permesso. Dopo, la seconda cosa che è molto importante è la sicurezza. Vado giù, dove sono tutte le icone e come host o come co-host ho tutte queste icone e scelgo la sicurezza, che è il più importante. Come host o co-host siete responsabili della sicurezza del meeting. Che vuol dire che c'è sempre la possibilità di avere un hacker che entra nel meeting e che può, un hacker entra e può distruggere il meeting in 2 secondi. Alcune congregazioni hanno già fatto l'esperienza, anche alla WISC l'abbiamo fatta. Se c'è qualcuno che entra e che vuole distruggere, può farlo facilmente. Allora, se siete in un consiglio e che siete 5-10 persone e che sapete che le 10 o 5 o 10 persone sono dentro, potete bloccare la riunione. Blocco la riunione, vuole dire, faccio bloccare, che nessuno oggi può entrare nella riunione. O le persone che devono seguire sono tutti dentro, non ho bisogno e non aspetto nessuno di più, blocco la riunione e sono tranquilla, posso fare la mia riunione, posso fare il mio consiglio e sono tranquilla. Il problema, quando fate bloccare la riunione, è che se la connessione internet di un partecipante cade, la persona non può rientrare. Allora, vi consiglio non di bloccare la riunione, ma di abilitare la sala di attesa. Perché con la sala di attesa, una persona che esce può rientrare e speriamo che qualcuno va a rientrare, perché ricevete un messaggio che dice
questa persona aspetta e potete scegliere se la persona può o non può entrare. Facciamo abilitare la sala di attesa e una sicurezza. Voi potete scegliere le persone che possono entrare o che non devono entrare. La seconda cosa che è importante è condividere o non condividere lo schermo. Io consento o non consento adesso c'è qualcuno, l'assistenta. C'è una persona che vuole entrare nella sala di attesa. Potete vedere in alto a destra c'è una persona. Io conosco questa persona e dico sì, Giorgio può entrare nella riunione. O no, non voglio perché questa persona non deve entrare, non la conosco. Faccio ammetti e potete iniziare l'incontro. Se è un'assemblea o se è un capitolo, diciamo, dovete essere sicura che conoscete tutta la gente che sta a partecipare. Faccio così, non conosco tutte le persone che sono qui, non è importante oggi, ma se è un'assemblea molto importante, dovete chiedere alle persone di aprire la loro camera per sapere chi è dietro della camera e essere sicura di avere dentro del vostro incontro delle persone che sono invitate, non un hacker. Faccio ammetti le persone che arrivano. Ma come oggi non conosco le persone che sono dentro, dico che voi non potete condividere lo schermo. Se fate condividere lo schermo qui sul vostro computer non si può. E perché non si può? Perché se un hacker entra, la prima cosa che va a fare un hacker dentro del vostro incontro è di condividere fotografie pornografiche o condividere video di violenza o contro la Chiesa e va a distruggere il vostro incontro. Io, che non conosco tutte le persone che sono dentro, ho detto non voglio condividere lo schermo, così sono sicura che nessuno va a distruggere. I partecipanti che devono condividere, faccio co-host. Tutte le persone che devono condividere, fare iniziare con la preghiera, condividere perché sono speaker, sono nombrate co-host, perché il co-host, le persone che sono co-host adesso, loro non sono partecipanti. C'è una differenza tra essere co-host o partecipanti. Qui la sicurezza è unicamente per i partecipanti, non sono parametri per i co-host. Donc, ho nombrato tutte le persone che vanno a parlare, che vanno il speaker, la superiora generale o non so chi, che possono condividere o che vanno a condividere, ma non le altre. Secondo parametro. Claudia, sì. Tu puoi ammettere tutti? Faccio... il chat. E lo stesso con il chat. Voi potete mandare messaggi a tutti o no. Donc, faccio chat. Qui, giù, a destra, c'è il chat. Posso vedere tutte le persone che mandano un messaggio. Ci sono 3 piccoli punti nero a destra e quando faccio sui 3 punti posso scegliere che i partecipanti non possono usare il chat. Nessuno può usare il chat, nessuno può mandare un messaggio. Quando avete una messa in streaming o quando avete una preghiera in streaming o quando avete un momento importante e che non volete che i partecipanti usano il streaming, dovete scegliere nessuno. Io durante una messa in streaming
la gente ha bisogno di ascoltare, non ha bisogno di usare il chat. O i primi voti di una novizia o un esempio. Potete anche dire sì, è importante che i partecipanti possano scrivere all'organizzatore, all'host, perché hanno delle domande tecniche. E l'altro giorno, durante un capitolo, durante un momento, era per votare una delegata, non so che, non si può fare, ma alcune volte si fa. I partecipanti hanno detto no, non vogliamo ricevere sempre tutti i messaggi che tutti inviano, vogliamo unicamente inviare i messaggi al host. Potete scegliere solo. E in questo caso il host e le co-host possono ricevere i messaggi. Potete scegliere che tutti i partecipanti possono comunicare pubblicamente, tutti vanno a ricevere i messaggi, ma potete anche scegliere che i partecipanti possono mandare un messaggio a tutti o inviare un messaggio unicamente a una persona. Mando un messaggio a tutti o posso scegliere a chi mando il messaggio. Sono i 3 punti qui che sono importanti. Ok? Posso inviare anche un file se volete ricevere un file. Lo posso mandare come file, lo faccio adesso. Posso inviare un file. Mi sono sbagliata. Mando un file molto più importante che è quello che usiamo adesso. Voilà, Zoom è quello che è il PowerPoint che ho usato questa mattina, che è il secondo, mi sono sbagliato, è il secondo. Voilà, potete caricare il PowerPoint che ho fatto e che ho mandato stamattina. Allora, sicurezza. Abbiamo visto i parametri del chat. Dopo c'è la possibilità di dire se i partecipanti possono rinominarsi o no. Noi lo usiamo sempre. Tutti dovete essere capaci di cambiare il vostro nome. Io vedo sul mio schermo una suora che si chiama Fujitsu. Io sono quasi sicura che questa suora non si chiama Fujitsu. Posso chiedere a Suor Fujitsu di rinombrarsi, ma come host posso anche come host dire suora. Voilà. Posso rinombrare la persona che non sa farlo. È una possibilità del host. Posso dare il permesso alla gente di riattivare il proprio audio. Quando ho la lista, l'elenco dei partecipanti, ho 3 punti qui. Potete vedere il mio mouse. Con i 3 punti ho la possibilità di scegliere allora, di disattivare l'audio dei partecipanti quando loro entrano. Sì, sempre dovete scegliere questo, perché se una persona non sa aprire il suo microfono, ma se non sa chiudere è più importante perché può parlare sempre. Donc, la persona deve sapere aprire il suo microfono e io chiedo che quando la persona entra il microfono sia chiuso. Consentire ai partecipanti di riattivare o no il proprio audio. È quello che abbiamo scelto oggi. Potete parlare, aprire il vostro microfono se volete parlare. Ma durante una conferenza, avete una conferenza o durante una tavola rotonda e che non volete che i partecipanti aprono il loro microfono per parlare quando il speaker parla,
o durante una messa o durante un consiglio, potete dire no, i partecipanti non possono aprire il loro microfono. Ma dovete sapere che co-host sempre il co-host può aprire. Quando abbiamo alla WIS delle traduzioni, facciamo sempre le traduttrici co-host. Così, al momento che diciamo che iniziamo il meeting e che facciamo silenzia a tutti, le persone che sono co-host possono aprire. Les speaker e le traduttrici possono sempre, perché sono co-host, aprire il loro microfono. Voilà. Quando faccio no, non voglio che i partecipanti apriano il loro microfono. Voilà. Dopo abbiamo visto, c'è il menu dei rinombrarsi, di mettere un suono quando le persone entrano o escono e la sala di attesa, ma tutto è nel menu di sicurezza. Posso dire anche che non voglio che i partecipanti aprono la loro video, la loro camera. Facciamo un test. Che dice che... no. Allora, posso fare un test che dice io chiudo tutte le video di tutti i partecipanti e loro non possono riaprire la loro video. Se faccio Nicoletta, chiudo tu video perché c'è un problema e penso che mi sembra importante di chiudere tu video. La tua video è chiusa e tu non puoi riaprire la tua video perché ho detto no. Ma se faccio sì, consento ai partecipanti di riaprire la video, devo dare questo permesso. E questo è usato molte volte quando avete una tavola rotonda o una messa e che non volete che tutti si vedono. Si usa quando volete chiudere la video o volete chiudere la video di una persona che sta a dormire, che sta davanti al speaker e che dorme e alcune volte per noi è un po' difficile di vedere una persona che dorme o che sta al telefono o che fa altre cose e chiudiamo la video della persona quando disturbe un po' l'incontro. Dopo, come sono a condividere lo schermo, posso dare il permesso ai partecipanti di scrivere sullo schermo quando faccio la condivisione dello schermo. No, non voglio darlo. Posso anche rimuovere un partecipante. C'è una persona che non deve essere dentro e che non voglio che disturba l'incontro, io posso, se lo faccio, scegliere la persona e posso anche scegliere qui, Monica, tu non devi essere qui, c'è un problema, posso fare rimuovi Monica. E Monica la butto fuori e basta, e sta fuori. Se avete una persona che disturbe il vostro incontro o se siete in un consiglio e che c'è una persona che è entrata e che non vuole uscire, come host potete sempre mettere fuori una persona che non deve essere dentro. Alcune volte lo usiamo quando il computer della persona si blocca e che lei o che la persona non sa come uscire. Il computer è bloccato, non può uscire e noi aiutiamo la persona a uscire per rientrare nell'incontro. Per noi si usa molte volte di questa maniera. Abbiamo visto tutti i parametri della sicurezza. Io lo dico 1, 2, 3, 20 volte. Come host siete responsabili della sicurezza del vostro incontro. Se c'è un problema è la responsabilità del host o del co-host e dovete sapere usare questi parametri per evitare che un hacker
entra nel vostro incontro. E la Chiesa e i nostri incontri, alcune volte come alla WIS, inviamo un flyer con il numero dell'incontro, con il password, perché vogliamo invitare il maximum di persone, inviamo per la posta elettronica o sulla pagina web, mettiamo il numero dell'incontro e il password per dire a tutti potete entrare, ma se tutti potete entrare, io faccio, che faccio? Non do il permesso ai partecipanti di condividere lo schermo, alcune volte anche di non fare il chat e non riattivare il proprio audio, così sono tranquilla e sono sicura che nessuno può distruggere il mio incontro. Ok? Se avete delle domande, riattivo il chat, perché se avete delle domande potete usare il chat e abbiamo visto che il chat tutti possono inviare messaggi direttamente e a tutti. Potete mandare i messaggi a tutti o a Patrizia e dopo prendo tutte le domande se avete delle domande. Questo sicurezza, lo dico una seconda volta, appare sullo schermo di host e co-host. Va bene? Molte informazioni, ma mi sembra molto chiaro, Flo. E non hanno fatto domande ancora, quindi Allora, direi che puoi andare avanti. ok. Come co-host. Come co-host, allora lo faccio una seconda volta, posso condividere lo schermo. Io parlo e sono la vista in alto vista, sono la vista galleria, potete vedere tutti i partecipanti, c'è la vista oratore. Io mi piacerebbe che tutte le persone mi ascoltano io e non sono a vedere chi è sullo schermo e che fa, e, c'è la suora, c'è la suora. Posso mettere in evidenza per tutti la persona che parla. Faccio Florence e avete sul vostro schermo, faccio interrompere lo schermo, e avete sul vostro schermo la persona che sta in evidenza. Posso anche aggiungere una seconda persona e metterla in evidenza. Posso aggiungere una terza persona, posso aggiungere una quarta persona, voilà, e mettere delle persone in evidenza. Posso rimuovere tutti. Faccio adesso lo stesso, ma con il mio schermo. Faccio lo stesso. Sur Esther, posso mettere sur Esther in evidenza per tutti, ok? Sta in evidenza per tutti. Posso ritorno alla vista galleria e cerco la persona che va essere alla tavola rotonda. Sur Mirella, posso mettere due possibilità: aggiungere la video in evidenza o sostituire la video in evidenza. Aggiungo per dire che sono due suore che vanno a parlare. Ma anche Sir Silva va a parlare e aggiungo la persona. Ok, la tavola rotonda è finita con le tre suore e adesso è Patrizia che va a parlare. Faccio sostituire la video e metto Patrizia sola che riemplaza le tre persone che erano prima. Come host dovete scegliere e giocare sempre, e adesso posso rimuovere Patrizia che sta in evidenza. Quando ritorno alla vista galleria, dovete giocare e il vostro lavoro come host entre la vista, mettere le persone in evidenza o no. Quando fate vista, mettere una persona in evidenza,
e metterla sullo schermo di tutti i partecipanti. Adesso voi siete, e sono sicura, siete con la vista dell'hablante, la vista dell'oratore e non siete più in vista galleria. Se dovete ritornare, se faccio così, siete con il vostro schermo, per ritornare nella vista galleria dovete giocare tra la vista dell'oratore e la vista della galleria. Come host è il vostro lavoro di mettere in evidenza le persone che devono parlare. Ok? È il vostro lavoro. E quando lo rifaccio, donc, voglio mettere Sir Piera in evidenza, la metto in evidenza, toc. Lei non parla e io che parlo. Donc, non è la vista dell'oratore perché lei non parla, ma è lei perché parlo di lei e parlo di lei e come lei non parla, non può essere in evidenza. Voglio mettere Sir Esther e aggiungo Sir Esther in evidenza. Non parlano, ma parlo di e loro vanno a parlare, loro vanno a fare una conferenza dopo, bla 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 bla. Ok? E per finire, dentro di vista, posso rimuovere tutti i video in evidenza. Posso farlo. Toc. E ritornare nella vista galleria. Ok? Sul vostro schermo, adesso, potete scegliere se scegliete una persona, in alto alla destra, quando fate un clic sui tre punti bianco, potete trovare pin. Penso che si chiama pin. Pin. Se scegliete il pin, avete la persona in evidenza sul vostro computer unicamente. Il spotlight, quello che abbiamo fatto, è di mettere in evidenza per tutti, che è diverso del pin. Il pin, la persona in evidenza unicamente sul vostro schermo. Il host può mettere in evidenza su tutti i schermi di tutti i partecipanti. È la differenza tra il pin e quello che si chiama in inglese il spotlight o mettere in evidenza per tutti. È la differenza. Ok? O si chiama fissa. Si chiama fissa, penso pin o fissa. Condivido lo schermo. Voilà, vedo che Monse, voglio vedere Monse, ma faccio unicamente sul mio computer. Ho fatto video fissata sul mio computer, non è sul vostro, ma perché io volevo vedere la pianta che sta dietro di Sir Monse, volevo vedere il background, non ascolto quello che dice il speaker, sono a fare altre cose. Allora, c'è una differenza tra fissa, che si chiama fissa, e metti in evidenza per tutti. Fissa è unicamente sul mio computer, in evidenza per tutti, e è il host che lo fa sul computer di tutti. Ok? Ok. Il secondo punto. Allora, quello che non abbiamo visto sul PowerPoint, così potete vedere vedo il PowerPoint, la registrazione. Quando la registrazione è iniziata, se volete fare la registrazione, interrompo. Avete sotto lo schermo un bottone che dice registrazione. Potete fare la registrazione sul vostro computer come partecipante. Se volete fare, dovete chiedere il permesso
di farlo. Potete fare clic su registrazione e avete un messaggio che dice dovete chiedere il permesso all'amministratore per registrare. Perché? Perché è per la privazia. Non possiamo registrare senza che la gente lo sappia e adesso sulla lista dei partecipanti, se avete a destra la lista dei partecipanti, potete vedere che c'è un punto, lo faccio qui, ma lo avete anche sul vostro schermo, qui c'è un piccolo punto rosso che dice che il host e il co-host fa la registrazione dell'incontro. Se c'è una persona, c'era Sir Ritti che aveva il permesso per fare la registrazione, avevo dato il consentire a fare la registrazione. Donc posso dare il permesso a questa suora che voleva fare la registrazione e adesso se lei vuole fare la registrazione può fare il clic e quando fa il clic fa la registrazione sul suo computer. Voilà, ha iniziato la registrazione e adesso lo vedo perché allora devo andare sul voilà, adesso vedo che lei, anche lei sul suo computer fa la registrazione perché ha un punto rosso e posso sapere chi fa la registrazione adesso siamo lei e noi siamo a fare la registrazione. Quando voi fate la registrazione sul vostro computer, fate la registrazione di quello che vedete. Se siete in vista galleria, la registrazione si fa in vista galleria. Se siete in vista oratore, la registrazione si fa in vista oratore. Se siete a ascoltare in italiano quando c'è la traduzione, registra la lingua che voi ascoltate. Quando fate la registrazione sul cloud, che è possibile per il host e il co-host, c'è la scelta registrazione sul computer, sul mio computer o sul cloud. Quando fate la registrazione sul cloud, e lo faccio vedere, allora un momento, allora condivido lo schermo, vado sul mio account Zoom, sono sul mio account Zoom e quando apro, allora posso farlo, sono qui, vado al mio account Zoom, scusi, e lo metto in italiano per voi, italiano, voilà, tutto in italiano. Qui nelle registrazioni posso scegliere e abbiamo fatto la registrazione della costellazione. Ci sono qui le file della registrazione che posso trovare e questo incontro. Quando faccio la registrazione sul cloud registro un file con lo schermo condiviso con la vista oratore. Ho anche la possibilità, ma noi non lo usiamo, non lo facciamo, di avere lo schermo condiviso con la vista galleria. Abbiamo la vista unicamente dell'oratore, unicamente la vista della galleria, abbiamo la vista dello schermo condiviso, abbiamo la registrazione solo dell'audio e abbiamo, perché siamo con il Zoom Business, abbiamo la trascrizione dell'audio. Se volete usare per fare il segretariato dell'incontro, potete usare e è scritto tutto quello che abbiamo detto durante il meeting e c'è anche il file del chat. Donc, la registrazione del cloud è molto più completa e dà molto più facilità che unicamente sul vostro schermo. E
io registro, ma la unica cosa, il problema è che registro l'originale, non registro la lingua. Se avete scelto, quando c'è la traduzione dell'incontro, registro l'originale quando faccio la registrazione sul cloud. Quando faccio la registrazione sul mio computer, registro la lingua che ho scelto. Ok? Vedo che un incontro prende 2 giga. Dovete sapere che Zoom, una licenza di Zoom da 1 giga è nel cloud. Donc dobbiamo eliminare, alcune volte eliminare le file perché non possiamo avere troppi di file sul cloud. Ok, si vede dentro dell'account di Zoom. Avete delle domande? Abbiamo un poco, abbiamo visto, faccio la, scusi, faccio la condiviso dello schermo. Abbiamo visto le punti più importanti che dobbiamo vedere. Dopo la seguente sono i gruppi e l'interpretazione. Ma prima di passare ai gruppi e l'interpretazione, se avete delle domande, possiamo prendere delle domande. Voilà, le cose le più importanti per un host: nominare un co-host, scegliere tutte le opzioni della sicurezza, mettere in evidenza per tutti il spotlight, dovete scegliere le opzioni del microfono, anche del chat, e sapere che tipo di registrazione volete fare o sul cloud o sul computer. Dipende del tipo, anche dipende del tipo di incontro volete fare. Noi diciamo che quando è allora, sì, possiamo vederlo dopo. Se è un'assemblea con delegata o se è un capitolo, dovete fare attenzione a tutti i parametri che volete usare quando è un incontro importante. Vedo che Matteo vuole parlare. Matteo, puoi aprire il tuo microfono e chiedere. Sì. No, grazie per la spiegazione, è molto chiara. Volevo solo chiedere una cosa, perché so che ad esempio quando mi è capitato di registrare delle videoconferenze sul cloud e può impiegare qualche giorno ad arrivare la registrazione, a me è capitato, giusto? No, deve arrivare, diciamo, se un incontro di 3 ore deve arrivare 3 ore dopo. Se un incontro di 1 ora arriva 1 ora dopo. È arrivato, sì, una volta lo abbiamo visto che anche mai è arrivata. Può succedere che non arriva, perché c'è sempre un piccolo problema tecnico o arriva il giorno dopo, ma da solito arriva 3 ore, se un incontro di 3 ore arriva 3 ore dopo l'incontro. Alcune volte, se non ci sono problemi tecnici da Zoom o di connessione o di qualcosa, ma per noi arriva, dipende della durata dell'incontro. Grazie. C'è una domanda che dice il numero di persone che possono partecipare a Zoom. Condivido lo schermo. Quando andate su Zoom ci sono
diversi tipi di licenza di Zoom. Ci sono la licenza gratuita che permette di avere 100 partecipanti, ma è limitato a 40 minuti. Dopo dei 40 minuti l'incontro si ferma e dovete riaprire il stesso incontro. Se avete un incontro unicamente di 2 persone, la durata è illimitata. È importante di iniziare con la versione di base che è gratuita e che io consiglio a tutti di avere una licenza gratuita che possiamo usare. Dopo quasi tutte le congregazioni hanno una licenza pro che è la più normale, la basica, possiamo dire, che e potete avere incontro fino a 100 partecipanti. Le riunioni non hanno una durata limitata e illimitata e potete usare questo incontro con 100 partecipanti. Molte volte è sufficiente per un incontro di congregazione. Dopo c'è la versione business e per noi ci sono 2 vantaggi per la versione business e che fino a 300 partecipanti, non 100 ma 300, c'è la trascrizione, non posso dirlo, sul cloud, ma non si usa molto. Quello che si usa è l'interpretazione. Donc, la versione business ha l'interpretazione e se avete un incontro dove dovete usare la traduzione, dovete usare la versione business. Il problema della versione business, e potete vedere che il costo all'anno non è molto diverso, questo è un costo senza le tasse, dovete aggiungere l'IVA e con l'IVA fa 240 all'anno. Ma il problema della licenza business è che è il minimo e dovete avere 10 licenze, non potete comprare una sola, dovete comprare 10 insieme e le congregazioni non hanno bisogno di 10 licenze e Acid Techno ci aiuta molto. Noi abbiamo comprato 25 licenze che abbiamo dato alle prime congregazioni che hanno chiesto e oggi Acid Techno ci aiuta, ha comprato 50 licenze e se avete bisogno loro lo fanno per voi. Dovete pagare il costo della licenza e non avete bisogno di comprare 10 ma solo una business e così potete avere la traduzione. Allora, c'è una persona che dice che non ha tutte le icone che io ho sul mio computer. È normale, io sono host e lei è partecipante. Donc, quando siete partecipanti non potete avere tutte questo, è unicamente per il host. E come host, se un giorno volete provare, potete provare con la licenza basica e la licenza basica dà tutte le informazioni. Scusami, non so se lo hai già detto, la differenza tra host e co-host, cioè che cosa uno non... No. Perdona, perché mi sembra... Sì. Allora, il host può nombrare il co-host. Il co-host non può nombrare un co-host, è unicamente il host. La seconda differenza è unicamente il host che può avere l'interpretazione. Allora, facciamo una prova sul mio schermo. È unicamente il host che ha l'interpretazione. Facciamo un piccolo test perché abbiamo il tempo. Facciamo interpretazione. Qui devo entrare il nome di una persona. Chi vuole essere
faccio Florence, no, faccio Patrizia. Patrizia, mettiamo Patrizia come traduttrice. Patrizia, sta traduttrice e fa allez, sono gentile, fa del francese all'inglese. Faccio Avia e adesso avete sul vio schermo interpretazione e potete scegliere le lingue. Potete scegliere il francese e l'inglese. E Patrizia va a parlare. Per sapere in che lingua parla Patrizia, se io voglio sapere in che lingua parla Patrizia, devo andare nell'elenco dei partecipanti e vicino al nome di Patrizia vedo che lei è interprete e che parla adesso in francese e sta traducendo sul canale francese, quello che io dico. Ehi, Patrizia, non sapevo che tu parli francese. Adesso sta nel canale inglese e traduce in inglese. Donc, rifaccio la condiviso dello schermo. La unica cosa che ha il host può gestire l'interpretazione. Voglio aggiungere una persona, una seconda persona, faccio faccio aggiungi interprete, posso scegliere una suora, allez, suor Vittoria, che vedo che ha il microfono per fare l'interpretazione. Che lingua in tedesco? Perché no? Faccio tedesco, lei va a fare la traduzione dell'inglese al tedesco e faccio aggiorna. Adesso, sotto lo schermo, avete l'inglese, il tedesco e il francese. Chiudo e potete scegliere adesso lingua inglese, tedesco e francese. Allora, faccio una cosa un po' diversa, che sarà interessante. Condiviso lo schermo, faccio nell'interpretazione, gestisci e dico che no, che Vittoria non va a fare il tedesco, va a fare l'italiano, dall'inglese all'italiano. Come ho fatto un piccolo cambio, devo fare aggiorna e qui faccio aggiorna. Ok? Adesso avete sotto lo schermo inglese, francese, italiano. Chi non ha l'italiano? E sono sicura che molti di voi non hanno l'italiano. E non avete l'italiano perché non avete la ultima versione di Zoom. Allora, alla WISC non usiamo l'italiano, usiamo il russo perché molte persone non hanno la ultima versione di Zoom. Tutte le persone che non hanno l'italiano nell'interpretazione non hanno la ultima versione di Zoom. È facile da sapere. E per quello che chiediamo a tutti di aggiungere il vostro Zoom. Così un giorno tutti possiamo usare l'italiano come lingua di interpretazione. Ok? Allora, faccio il stop dell'interpretazione. Allora, faccio il stop, faccio il stop, gestire la lingua, termina, non c'è più. Ok? Grazie Flo. Scusami, volevo aggiungere un attimo il fatto di essere molto caute nell'assegnare il ruolo di co-host, perché sì, vai. adesso il co-host può fare molte cose. Allora è successo già a noi che può, ad esempio, involontariamente uno speaker che magari non è un esperto di Zoom, ma noi gli abbiamo dato il co-host per poter maneggiare i microfoni e tutto, e la condivisione dello schermo, e chiude la registrazione, chiude una, come si dice in italiano, un poll, una inchiesta, può fare tante cose, quindi, e può cambiare anche le impostazioni della sicurezza. Quindi dovete essere molto caute quando avete un incontro con tanti speaker, date il co-host quando la persona deve parlare, poi in caso glielo togliete. Ricordatevi però
perché altrimenti è un po' complicato. Suor Alors, Vittoria vuole chiedere una cosa, Flo. sì? Può aprire. Sì, volevo chiedere, ho partecipato ad un incontro dove oltre che su Zoom contemporaneamente quell'incontro veniva trasmesso anche su YouTube, se non sbaglio anche su Facebook. Non so come si faccia a fare questa. Quando si supera il numero, ad esempio, dei 100 partecipanti, se è possibile attivare questa possibilità. Allora, lo vediamo adesso. Potete vedere lo mio schermo. Come non c'è più spazio giù, c'è 3 punti in alto e qui posso fare diretta su Facebook, diretta su YouTube o potete scegliere dove volete farlo. Lo facciamo su Facebook, sulla mia pagina Facebook. Vado su diretta Facebook, mi chiede sul mio account personale. Devo ok, aspetta, ho cambiato, faccio su Facebook. Qui mi dice che siete sul mio account, dove voglio fare, faccio sì. Mi chiede dopo, prepara, e c'è niente di più facile. E adesso mi dice di usare, ok, vado su live, devo aggiungere, Un titolo, sì, Flo, un titolo e la descrizione è test. fondamentale. Hop. Sì. La descrizione test. Go live e siamo in live su Facebook. Ok? Potete fare esattamente lo stesso e adesso potete vederlo che sul vostro schermo è scritto live su Facebook. Potete fare esattamente lo stesso con YouTube. No, devo faccio Forse è meglio che interrompi. stoppi. Sì. Scusami Flo, posso Allora, aggiungere un paio di cose pratiche? sì. Allora, quando voi fate lo streaming, soltanto l'host può fare lo streaming. Lo potete fare solo o su Facebook o su YouTube da Zoom. E una cosa che dovete fare molta attenzione, il computer dal quale parte lo streaming deve stare sempre in versione speaker view, cioè la visione altrimenti è bruttissimo. Cioè che una persona dopo segue la registrazione con queste 25 volti e non capisce chi parla, è veramente molto poco elegante. Sono piccoli dettagli che però vanno curati. Un'altra attenzione che dovete fare sono i commenti quando lo fate su YouTube e quando lo fate su Facebook. Tenete sempre una sorella che controlli. Noi abbiamo avuto delle difficoltà su alcuni commenti violenti su YouTube, quindi abbiamo dovuto bloccare la persona. Ora, queste cose non sono cose che ci devono scandalizzare, ma sono dettagli che noi dimostriamo che abbiamo cura di quello che stiamo facendo. Quindi quando fate lo streaming avete bisogno di un'altra persona che curi e controlli e risponda ovviamente ai commenti se ci sono delle domande o qualsiasi problema loro possono avere. Ovviamente c'è un terzo modo di fare lo streaming, ma avete bisogno di una piattaforma di streaming, che adesso però non spieghiamo perché è molto più complesso. Si può anche programmare lo streaming, che è molto carino, perché poi potete fare, ad esempio avete 4 province con una loro pagina Facebook e loro possono fare quello che si chiama il cross posting. Quindi nello stesso momento lo streaming parte in tutte e 4 le pagine, però questo è un pochino più complesso e quindi non è l'obiettivo di oggi. È importante di sapere che lo streaming è lo streaming del vostro schermo. Va bene? Abbassa la mano. Ok. Volevo anche condividere allora siamo su Facebook, qui, toc, finito.
Io ritorno su Zoom, sui parametri dei Zoom, impostazioni, sulle impostazioni di Zoom. Dovete entrare nel vostro account e andare su impostazioni. Qui dovete permettere il co-host, dovete scegliere tra tutti i parametri che avete qui, c'è un parametro che dice che permette all'ospite di aggiungere co-host. Allora, noi l'abbiamo messo bloccato dall'amministratore perché è una cosa molto importante, ma all'inizio dovete scegliere di attivare questo setting, questo parametro. Permettere all'ospite di aggiungere co-ospiti. Se volete le votazioni dovete dire sì, se volete i gruppi dovete dire sì. Per condividere lo schermo, come io lo faccio per aiutare le persone, dovete scegliere mostra finestre di Zoom durante la condivisione dello schermo e dovete dire sì se volete mostrare lo schermo come io lo faccio per aiutare una persona, perché sennò non si fa. Dovete attivare questo setting. Come host vi consiglio di mostrare sempre la barra degli strumenti che controlla la riunione, così avete sempre la barra perché la usate sempre durante l'incontro. Donc tutti i host devono usare, aiuta molto quando usate questo. Allora, le lingue, perché come l'italiano è importante, ci sono 9 lingue che sono di Zoom e abbiamo aggiunto il Swahili e l'italiano e sono le 2 lingue che abbiamo aggiunto. Possiamo aggiungere una lingua di più, non lo so, che lingua possiamo fare? Breton. No, catalan. Allez, facciamo catalan. Possiamo mettere il catalan e posso aggiungere qui una lingua. Ma queste 3 lingue, le persone devono avere la ultima versione di Zoom per usare queste lingue. Donc, italiano, Swahili, possiamo anche mettere unicamente l'italiano. Come host dovete aprire il setting che avete qui per scegliere tutti i parametri della riunione. Potete anche nella registrazione, qui potete scegliere quello che abbiamo visto, i parametri della registrazione sul cloud. Abbiamo detto la registrazione dell'oratore con lo schermo condiviso o con la galleria o tutti i file che volete fare al momento di fare la registrazione sul cloud. Dovete scegliere tutti i parametri e sono parametri importanti. Se avete delle difficoltà per scegliere tutti i parametri che oggi io non voglio entrare nel dettaglio, potete sempre chiamare o chiedere e possiamo rispondere per la scelta. Ma Zoom lo fa, è semplice da capire, non c'è difficoltà. Non c'è difficoltà. Allora, la unica cosa che abbiamo fatto sono piccoli gruppi, ho detto che sì, che possiamo fare piccoli gruppi. Allora, per fare una prova con i piccoli gruppi, condivido lo schermo. Qui siamo, ritorno. Nei 3 piccoli gruppi, punti che ho a destra, ho sala gruppi. Faccio la scelta di sala gruppi. Quanti gruppi vogliamo avere? Siamo 97 partecipanti, perché non si conta l'host. Allora, 96. Faccio
6 gruppi, voilà, 16 partecipanti per stanza, se ho 6 sala di gruppi. Ci sono la possibilità di assegnare automaticamente i partecipanti dentro delle stanze o io lo faccio manualmente. O posso dire ai partecipanti potete scegliere la sala dove volete andare. Io voglio farlo manualmente. Ok? Creo le 6 sale gruppi. Sono qui, le 6 stanze. Posso dire quella va a parlare English. Quella va a parlare francese. Quella italiano. Voilà. Posso dare un nome e cambiare il nome italiano. Scusi, italiano. Ok. Dopo nel gruppo inglese posso mettere le persone che voglio mettere nel gruppo inglese. Toc, toc, toc. E nel gruppo francese voglio mettere queste persone. Toc. E potete vedere che le persone sono in ordine alfabetico. Se davanti al loro nome c'è il numero del gruppo o c'è la lingua, è molto più facile per me di mettere tutti quelli che parlano francese che è iniziato con la F o in italiano tutti quelli che hanno messo il I per andare nel gruppo italiano e così posso mettere le persone automaticamente. Dopo ho l'opzione di scegliere se i partecipanti possono ritornare nella sessione principale a qualsiasi momento, per dire che i partecipanti possono giocare tra la sala principale o i piccoli gruppi. Se sono in piccoli gruppi possono ritornare nella stanza principale o della sala ritornare nei piccoli gruppi. Io sempre dico che automaticamente i partecipanti vanno nei piccoli gruppi, non hanno la scelta. I piccoli gruppi saranno di 4 minuti e voglio essere avvertita quando il tempo è scaduto e invio un timer di 10 secondi al momento finale. Ok? Sono i parametri dell'incontro. Ok. Ritorno alla sala dei 6 gruppi e dico assegnare automaticamente perché non voglio fare manualmente. Mando tutti di voi nei piccoli gruppi. Quando siete nei piccoli gruppi potete ritornare nella stanza principale. Avete qui un bottone rosso che dice termina, che per uscire completamente dall'incontro, ma avete un piccolo bottone che è blu azzurro per ritornare nella stanza principale. Dovete scegliere il blu, non dovete scegliere il rosso. Il rosso è per uscire dall'incontro, il blu è per uscire dalla stanza e ritornare nella stanza principale. Ok? Io al momento di fare vedo chi va nella stanza e posso vederlo. Apro tutte le stanze e vado a vedere, c'era un punto verde quando la gente va nella stanza. Apro le stanze, vedo, apro le stanze, 4 minuti, 10 minuti, sono ok, tutto va bene. Posso anche cambiare le persone. Angela sta nella stanza 1 ma mi piacerebbe mandarla nella stanza 4. Posso mandare, questa sera è un errore, voglio mandarla nella stanza 5. Posso spostare una persona, posso anche scambiare una persona con Patrizia che sta nella stanza 2 o con Dorotea che sta nella stanza 5. Faccio un intercambio delle suore. Toc, hanno intercambiato le suore. Se mi sono sbagliato, se voglio avere adesso un gruppo di
dei 14, ma voglio mandare Dorotea la mando nella stanza dei 5, posso mandare, e così ho una stanza dei 13, dei 16 e faccio i gruppi e posso controllare i gruppi. Ok? Potete sempre mandare una persona manualmente o scegliere di mandare. Apro le stanze. Maria Elena, stai qui. Ciao Florenzo, sì. Adesso vediamo chi può ritornare nella stanza principale e chi non può. Allora, condivido lo schermo. Potete vedere sullo non ho fatto... Ah sì, potete vedere sullo schermo, dovete scegliere di lasciare la stanza e di ritornare nella stanza principale. Tutti di voi. Allora, potete vedere che io posso sapere chi è nella stanza principale e chi sono nei piccoli gruppi. Nella stanza 2 sono tutti, nessuno è ritornato nella stanza principale, perché quando avete un punto verde è per dire che le persone sono ancora nei piccoli gruppi. Come host, io posso visitare tutte le stanze. Posso entrare in una stanza, io dico che voglio entrare come host nella stanza 1 e visitare la stanza o la stanza 2 e dire alla stanza 2 dovete ritornare. Ok? Posso, e il host e il co-host può visitare e andare dentro di tutte le stanze. Io entro, posso scegliere il gruppo dove voglio entrare e visitare. Chiudiamo le stanze perché ci sono alcuni che non vogliono ritornare. La stanza 2 e la 5 sono tutti. Allez, chiudo le stanze. E tra 3 secondi tutti vanno a ritornare, tra un minuto tutti vanno a ritornare. Voilà, siamo tutti ritornati. Potete scegliere di ritornare nella stanza principale se volete. Alcuni sono ritornati, alcuni non sono ritornati. Faccio una seconda prova. Così potete, allora, ricreo, 6 gruppi e lo faccio manualmente. Mando nella stanza 1, Claudia della Whisk. E mando nella stanza 2 Patrizia. Claudia e Patrizia, potete rimanere nelle stanze perché voglio fare un'opzione. Sì. Flo, una domanda che era emersa nel nostro gruppo è se anche il co-host ha le stesse possibilità di Sì. lasciare entrare nella stanza. Sì. Tutti i partecipanti potete lasciare la stanza. Tutti i partecipanti possono ritornare nella stanza principale. La unica differenza è che il co-host e l'host può scegliere, ma lo faccio vedere adesso. Io lo faccio, apro le stanze. Voilà.
Allora, siamo tutti nella principale, ho la lista delle persone che non sono entrate, che io posso inviare, ma che non voglio inviare, e c'è nella stanza A Claudia e nella stanza 2 Patrizia. Io posso entrare e visitare la stanza 1. Se faccio entra, vado a visitare la stanza 1. Il host e il co-host può scegliere di entrare nella stanza. Quando entro nella stanza 1, lascio la stanza 1 come voi lo avete fatto per ritornare alla stanza principale. Quando siete nella stanza principale, c'è sotto lo schermo la possibilità di scegliere di ritornare o no nella piccola stanza. Claudia è ritornata nella stanza perché vedo che non c'è più il punto verde per dire che sicuramente è con noi adesso. Patrizia, che ha il punto verde, è ancora nella sua stanza. Vado a dire a Patrizia, Patrizia, tu puoi ritornare. Posso trasmettere un messaggio a tutti e scrivo Patrizia o tutti potete ritornare nella stanza, nell'assemblea. E lo mando a tutti nei piccoli gruppi. Posso mandare un messaggio di questa maniera a tutte le persone che sono nei piccoli gruppi. Non posso usare il chat, devo usare questa maniera. Ok? Chiudo. Potete sempre inviare una persona in un piccolo gruppo e potete sempre visitare i piccoli gruppi come host o come co-host, è lo stesso con co-host. Chiudo le stanze. Chiudo le stanze. Va bene? Avete delle domande? Tutti quello che abbiamo visto oggi, tutto si fa con la licenza basica o la licenza pro. La unica cosa che è diversa è l'interpretazione. L'interpretazione è unica con la licenza business, ma i gruppi si possono fare anche con la licenza pro. Ci sono delle domande, Flo? Sì. Scusi. Sì, io ho una domanda da fare, Florenza. Allora, come lei ha una domanda da fare, che faccio? Metto in evidenza per tutti e dico così, Sor Chiara, tu puoi parlare. Sì, grazie intanto perché sei stata chiarissima. Io avevo già fatto la formazione con te, però è stato bello poter riprendere tante cose. La domanda è questa, riguarda le stanze. Noi avevamo un incontro, abbiamo assegnato manualmente le sorelle divise per gruppi. C'è stato un po' questo problema, nel senso che quando attivavamo le stanze, le sorelle dovevano dare l'ok per entrare nella stanza. E hai visto che ho fatto? Adesso ho visto che hai fatto manualmente e entravamo automaticamente. No. Ti faccio vedere. Ritorno qui, sala gruppi. Sì. E dalle opzioni c'è sposta automaticamente tutti i partecipanti assegnati nelle sale gruppi. Ok. Quello. Ok. Se tu fai così, loro possono scegliere di andare o non di andare. Ok, sì. E quando possono scegliere un caos, io non do la scelta. Vanno automaticamente tutti i partecipanti dentro delle sale dei gruppi. Bene. È quello che dovete scegliere. Devo spuntare quell'opzione lì. Ok. Sì, così vanno automaticamente, non hanno la scelta di andare o non di andare. Ok, bene. Questo volevo sapere, grazie. Sì, è quello.
Sì. C'è Suor Silvia. Silvia. Allora, se voi alzate la mano ci aiuta. C'è Silvia Boscolo. Prego, aprite il micro e poi Monse. Ok, grazie a tutti. Io non ho mai gestito una riunione in cui mi sono trovata a creare dei gruppi, ma dovrò farlo tra non molto. Allora, mi sembra di capire che la riunione su Zoom deve essere già avviata, giusto? E se devo assegnare i gruppi manualmente, perché prima non so, in realtà è un gruppo molto eterogeneo e devo dividerlo per fasce d'età, io ho bisogno di chiedere a tutti i partecipanti di rinominarsi mettendo prima del proprio nome l'età, in questo caso, giusto? Sì. Allora, per non far confusione e per non togliere tempo alla riunione, chiedo se l'amministratore, in questo caso la sottoscritta, guida l'incontro, il co-host può predisporre nel frattempo, assegnando manualmente i gruppi, le persone ai gruppi? Sì, allora... avviene così per non far confusione. Sì, allora oggi, dalla settimana scorsa, i co-host può fare i gruppi. Ah, ok. Ma dovete sapere che se il co-host fa i gruppi, il host e il co-host non possono fare insieme i gruppi. Il co-host non può aiutare il host. O il co-host fa i gruppi o il host fa i gruppi, fanno i gruppi. E la persona che manda il gruppo che ha fatto. Ok, quindi nel caso il co-host predisponga i gruppi, sarà il co-host che manda le persone automaticamente nel gruppo. Sì. Perfetto, grazie mille. Abbiamo fatto una volta l'errore, pensiamo che il co-host poteva aiutare il host, non è vero. E quando il co-host ha fatto, il host ha fatto inviare tutto quello che aveva fatto il co-host. Tu devi scegliere chi le mandi. Grazie. Non si può preparare i gruppi prima dell'incontro, perché nei parametri Zoom dice che si può, ma tutti i partecipanti devono entrare con il loro account e tu devi preparare con l'identificazione dell'account dei partecipanti, che non si può fare. Benissimo, per dire che i gruppi devono, il co-host, e per quello che nombriamo un co-host o due o una persona, c'è un co-host che fa i gruppi, c'è un co-host che fa il spotlight video e c'è molte volte un co-host che risponde alle domande, che usa il chat e che fa tutto il chat. Benissimo, quindi bisogna organizzare la riunione prima dividendosi i compiti di chi deve, c'è l'aspetto organizzativo da curare prima. Tu devi decidere chi è responsabile della sicurezza del chat, quello che diceva Patrizia all'inizio, del chat, dell'incontro del chat, del streaming, del Facebook o del YouTube, e chi fa i gruppi e che tipo di registrazione tu hai bisogno o non hai bisogno. Ok, grazie mille. Scusa, prima di lasciare la parola a Monse, provo a rispondere alla domanda della segretaria di Imsola. Giustamente è difficile che l'host possa fare anche lo speaker. Noi lo facciamo un po' perché abbiamo tanta esperienza, un po' perché lo puoi fare con un gruppo piccolo, ma quando hai 100 non si può, noi non ve lo consigliamo, non so Flo cosa ne pensa, è impossibile gestire tutto. Avete visto prima i microfoni si accendono? No, non è possibile. Lo speaker deve avere la sua calma, la sua tranquillità, e chi gestisce la parte tecnica. Noi spesso, io e Floranza, ci organizziamo anche con parte tecnica e facilitatrice, perché ci sono tutta una serie di dettagli che vanno curati, che spesso faccio io e che Floranza non può fare se sta cercando di trovare l'interprete. E anche questo è un esempio di avere cura dell'incontro. È bruttissimo quando voi avete 100 persone che non sanno cosa fare o che non chiudono l'incontro. Ora, se sono della vostra congregazione va bene, ma io credo che anche su questi dettagli possiamo fare la differenza. Monse. Sì, intanto grazie per questa formazione che ci state offrendo. La mia domanda è questa: quando abbiamo una riunione grande, di 10 pagine, 12 pagine, e vogliamo mettere in evidenza, magari sono incontri anche comunitari, vogliamo mettere in evidenza anche le comunità per conoscerci, come facciamo rapidamente a
a fare questa, a mettere in evidenza le comunità, se sono 10 pagine. E l'ospite e il cospite. Allora, quello Dobbiamo che si rinominino loro, non so come. Sì, quello che abbiamo fatto alcune volte quando sono gruppi e che tu vuoi mettere è il gruppo che parla. Sì. È il report di un gruppo, ma quello che usiamo è la parte, è questa parte. E diciamo tutto il gruppo 8 e ho qui la lista del gruppo 8. Sì. E dopo la unica maniera, o diciamo, sì, è il gruppo che si di spagnolo, e dopo faccio qui velocemente toc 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 e metti in evidenza le 10. E sostituisci. E sostituo la prossima volta. Allora, c'è una cosa che voglio mettere anche, che possiamo fare. Avete, non posso farlo quando condivido lo schermo. No, perché, sì, vedo. Allora, voglio abbassare la mano, posso abbassare la mano. Voilà, adesso. Adesso potete vedere che la mia mouse è una mano. Posso prendere Patrizia e metterla qui, perché Patrizia va a parlare e voglio avere Patrizia in questo posto. Avete visto che in questo caso le persone cambiano. Io posso cambiare le persone e voglio mettere in questo ordine le persone. Mi piace di avere questa persona, la cambio. Voglio avere questa persona a questo posto. Potete avere sugli occhi le persone che vanno a parlare e io metto sempre le persone dove ho bisogno di queste persone. Prendete la mano e mettete, voilà. E quando avete 5 o 6 persone che vanno a parlare, io sono molto contenta di avere qui, non c'è la segreteria, anche Rosette, vai a parlare, tutti voglio averti sugli occhi. E nella prima linea del mio schermo ho tutte le persone che vanno a parlare. Flo, questo lo può fare solo l'host, vero? No, possono farlo anche il co-host. E posso chiedere che tutti seguono l'ordine del video dell'organizzatore. Ecco. Posso anche chiedere che voi vedete l'ordine che io ho chiesto. E adesso avete davanti a voi tutte le persone che vanno a parlare oggi. E non dovete cercare alla terza pagina, alla quarta pagina, perché voilà, sono davanti agli occhi. Flo, io sono co-host, ma io non ho questo tool, non ho questo strumento. Perché hai l'ultima versione di Zoom? Sì. Lo devi fare. Giuro. No, ma ti ricordi che è successo anche un'altra volta durante un corso? Sì, non so se è un problema del mio computer o del Mac. Non lo so. Perché succederà anche ad altre. Sì. Grazie Florence. Quando sono 4-5 pagine va bene, ma quando ci sono incontri particolari che invece vogliamo mettere in evidenza le comunità, per esempio, ci sono 10 pagine, come faccio a cercarle? La unica maniera è il motore ricerca. Sì, ricerca. È per quello che siamo 2 o 3 alcune volte. Sì. Perché è la unica maniera di farlo. Di poterlo in evidenza. Grazie. Sì. Grazie. Non so, perché magari in vista c'è anche l'opzione di oratore. Se si chiede a loro invece di cliccare su oratore, non sarebbe facile? Non lo so. Ok, grazie, dai. No, è vero. Grazie. Giuseppe? Sì, non ho capito anzitutto come si fa a trasformare il puntatore in mano. Poco fa. Perché tu non hai la mano? Hai la mano o non hai la mano? Ho un puntatore, una freccetta. No, allora, sei in vista galleria?
Dunque, adesso però vediamo. Tu devi andare nella vista galleria. Ok. Sì, la vista Ecco. galleria c'è. Si trasforma. No, va bene. Allora, la domanda che volevo fare riguarda l'interpretazione. Quando si sceglie l'interprete, dopo averlo creato come co-host, ho visto che si sceglie da una lingua all'altra, per esempio da inglese a francese. Ma se un interprete traduce da più lingue, devo fare numerose scelte o basta una? Un interpreteur può fare 2 lingue, non può fare più di 2 lingue. Un interpreteur è come in una sala, una sala, un interpreteur, sì, in una sala può fare forse più, ma qui un interpreteur può fare 2 lingue. Se tu vuoi tradurre in 3 lingue, devi avere 2 persone. Sì, capisco. Cioè 2 lingue vuol dire che un interprete parla sia in inglese sia in francese. Sì. E colui che ascolta sceglierà la lingua. Sì. Ecco. Sì. Ma perché a me capita a volte di ascoltare chiunque parla, magari nelle 3 lingue ufficiali, e io traduco in italiano. Sì. Però come devo impostare? L'interpreteur ascolta l'originale, ascolta tutti, esatto. Ecco. tutti, ascolta tutte le lingue e fa di tutte le lingue e lo fa in 2 lingue, o in italiano o in inglese. Ah, ho capito, può farlo in 2 lingue, ho capito. Sì, può fare in 2 lingue, ma ascolta tutte le lingue, può ascoltare lo spagnolo, può ascoltare tutti i partecipanti. Perfetto, quindi sì, per sé se ascolto tutte le lingue basta segnarlo una volta, da una lingua, da una delle 3 lingue a quella in cui tradurrà. L'interpreteur ha un bottone e sceglie la lingua che parla. Se c'è qualcuno che parla inglese, lui può tradurre in italiano, e quando si parla italiano, lui traduce in inglese. Ho capito. E il bottone dove ma il bottone di interpretazione, io se ti faccio traduttore, vai a avere il bottone di Turati, ti faccio, no? Si inizia la traduzione e tu hai un bottone che dice voilà, che adesso sei in francese. Io ti vedo come interpreteur in francese. Se condivido lo mio schermo, vedo che tu sei adesso in inglese. C'è qui IN, che vuole dire inglese. Tu stai a fare la traduzione in inglese adesso. E se tu fai clic adesso, stai sul canale francese. Lo vedo perché qui c'è FR che dice che Giuseppe Turati traduce in francese. Lo vedo da qui, non posso mettere la mouse, ma vedo che sei in francese, sul canale francese. Chiudo l'interpretazione. Il traduttore, se voglio ascoltare il traduttore, io devo andare sul canale francese per parlare con te, perché tu parli sul canale francese, non sono sul canale francese, non posso ascoltarti. Faccio termina e hop, tu ritorni come partecipanti e non più come traduttore. Va bene? Abbiamo visto tutto? Grazie, sì. Potete essere host adesso? Dovete praticare con... è vero, e io consiglio sempre che la prima volta che avete un incontro importante e di chiedere aiuto, speriamo formare alcuni host per aiutare le congregazioni. Posso fare un sondaggio. Abbiamo preparato un sondaggio. Ho preparato 2 sondaggi.
Posso mandare o il primo o il secondo. Inizio con il secondo e lo mando. Avete ricevuto un sondaggio. Caffè forever. Sì. Ah, ovviamente io non posso rispondere perché sono co-host. Sì, tu non puoi. Volevo il caffè. Allora, Patricia, posso fare una cosa per te? Non sei più co-host e adesso tu puoi votare. Allora, condivido lo schermo. Non avete tutti risposto? Però così si è bloccata la registrazione? No. Ok. No. Perché io ero recording. Allora, io come host che vedo che ci sono 52 persone che hanno risposto, 53 adesso, su 83. E posso vedere le risposte. 54 hanno fatto invio e hanno mandato il risultato. 55, 56, 57 e quando sono 83 o 70, voilà, vedo il numero di persone che hanno votato. Quando tutti avranno votato, ho il mio italiano, posso fare terminare il sondaggio. Quando faccio terminare il sondaggio, adesso nessuno può, posso condividere con tutti i partecipanti i risultati. Faccio condividi e voi potete ricevere. C'è unicamente il host e il co-host che ha i numeri. Quello è un po' difficile. Quando lo uso con le congregazioni, devo fare condividere lo schermo perché è unicamente il host che può avere il numero. Voi avete il percentaggio, ma non avete il numero di persone che hanno votato i risultati. Donc, è chiaro che il caffè ha 42 persone che hanno votato e caffè con latte 9 che arriva. Dopo faccio interrompi i risultati, posso fare interrompi o rilancio il sondaggio. Ok? Fatto tutto, finito. Voglio mandare il secondo la votazione, voilà, che è un piccolo, lancio il sondaggio e voi ricevete il sondaggio che Patricia aveva preparato prima. Scusa Flo, mentre rispondono ci sono un Sì. paio di domande. Sì. Rispetto al sondaggio, noi vi consigliamo di crearlo quando fate la programmazione dell'incontro. Sì. In basso c'è la possibilità del poll, altrimenti lo potete fare anche quando siete dentro, però comunque vi rimanda al vostro account e quindi dovete avere le credenziali per quell'account. Quindi se è un co-host che non ha le credenziali non lo può fare. Quindi noi vi consigliamo di creare i poll prima, quando fate la programmazione, quindi prima di entrare, di iniziare l'incontro. Poi c'è un'altra domanda, Flo, che ti fa Sitecno ed chiede: è possibile decidere di attivare o disattivare il video a tutti contemporaneamente? Nella security, no? Partecipanti, no? No, la unica cosa che tu devi fare è di scegliere che quando entrano senza la video. Questo si può scegliere. Dopo si deve togliere uno per uno. Non so farlo di farlo per tutti. Non so farlo. Però No. se nella sicurezza tu non dai il permesso alle persone di aprire il loro video, loro non lo possono aprire. Sì, è quello. Ma tu devi farlo prima dell'incontro. Ho capito, non dentro. No, quando tu hai iniziato l'incontro non so chiudere tutte le video di tutti. Quando faccio la programmazione, gli chiederei che loro non aprono la video, sì, ma... Puoi fare di nuovo co-host, Flo? Sì. E comunque credo che la mia recording si sia bloccata, perché No. vedo che non sto recording. Perché? Adesso di nuovo. No, perché come co-host
tu non hai il punto rosso, Ah, got it. You ma know, io avevo il punto rosso. abbiamo sempre da imparare, Sì, sì. No, la domanda di Assitecno, no, Però di Flo, chiudere io l'ho tutto. tolto Start Video adesso, in questo momento, nella sicurezza. Però non lo puoi togliere, ho capito che vuoi dire. Mm. Penso che dobbiamo chiudere, sono quasi 2 ore, mamma mia. Sì. C'è un'altra domanda, Flo, sempre di Assitecno. Chiedevo per il discorso di sicurezza che diceva all'inizio, potete vedere in faccia tutti, esatto, sì. Ok. Posso stop sharing vedete che ho il potere di poterlo fare, sono un co-host. Share results. Quindi qualsiasi consorella lo può fare, diventa pericolosissimo. Sì, sì, il coas può giocare come se dovete fare attenzione. Chi ha il click isterico come me fa danni. Ok, faccio stop la Bene. registrazione. Sì, grazie Stop la Flo. registrazione perché penso che